Euroregione.news. Friuli Doc 30 anni, oltre 100 bandiere stendardi nelle vie del centro storico di Udine, 2 maxi grafiche da 15 metri quadri su Porta Villalta e Porta Aquileia, anche la loggia di San Giovanni e la loggia del Lionello corredate di maxi teli, oltre 10 piazze e praticamente tutte le vie del centro storico coinvolte, triplicati rispetto allo scorso anno gli eventi che tra degustazioni, laboratori, convegni, attività sportive, spettacoli e concerti arrivano a più di 200 in totale. Più di 100 stand sparsi nell'area della manifestazione, 60 concerti, di cui 4 grandi spettacoli dal vivo nel palco principale di Piazza Libertà, 200 artisti coinvolti, 7 palcoscenici posizionati nelle vie del centro. Sono alcuni dei numeri per raccontare cosa stia dietro a una gigantesca macchina organizzativa come Friuli Doc, la più grande manifestazione enogastronomica della regione, giunta alla sua 30ª edizione, che è pronta ad accogliere il suo pubblico dal 12 al 15 settembre prossimi. Numeri, le novità e molto altro ancora sono state illustrate nella tradizionale conferenza sotto la loggia del Lionello. Friuli Doc ha commentato il sindaco di Udine Alberto Felice De Toni, e anche la festa del Friuli, di chi è nato e vive in Friuli, ma anche di chi, come me, ha detto il sindaco, in questa terra si è trasferito ed è stato adottato, così come dei friulani che vivono all'estero. Una festa nata popolare, ma che negli anni è diventata una straordinaria opportunità economica e turistica. Diventa un momento di sintesi, anche la presenza dei popolari non è molto significativa. Oggi abbiamo progettato anche quello della stanza in Francia. Un saluto ai friulani e a tutti i turisti e a tutto il pubblico che si prepara ad affrontare questo 30° anno. Ma guardate, noi quest'anno abbiamo vinto il primo premio in Italia per la qualità della vita. Friuli Doc, la vetrina principale di questa regione, è una manifestazione ricchissima, con un'offerta enogastronomica unica, ma anche molti eventi culturali e sportivi. Venite in Friuli e sarete felici. Friuli Doc, ha commentato il vice sindaco e assessore ai grandi eventi Alessandro Venanzi, è capace di sviluppare ingenti opportunità economiche, facendo una stima sicuramente per difetto. Friuli Doc è in grado di produrre un giro di affari solo per gli stand di oltre 10 milioni di euro. Abbiamo voluto investire molto, non solo in termini economici, e puntiamo a regalare un futuro sempre più florido a Friuli Doc. Gli ha fatto eco il presidente della Camera di Commercio di Pordenone e Udine, Giovanni Da Pozzo. La Camera di Commercio, ha spiegato, è stata e vuole continuare ad essere al fianco di Friuli Doc, una grande manifestazione che non rappresenta solamente un'occasione economica importantissima per le nostre imprese, ma che è anche un momento di rappresentazione del nostro territorio a partire dal settore agroalimentare. Friuli Doc siamo noi, ha esordito il presidente del Consiglio regionale Mauro Bordin. È la festa di chi la organizza e ne garantisce la sicurezza. È la festa di chi lavora negli stand, delle Proloco sempre presenti, delle osterie che vogliono continuare a essere il luogo di socialità dei nostri prodotti enogastronomici. Ma innanzitutto direi che la novità è che siamo arrivati alla 30ª edizione ed è un numero assolutamente importante, e quindi quando arriviamo a 30 edizioni di un qualcosa significa che l'idea che c'è stata 30 anni fa di mettere in piedi una manifestazione di questo tipo è stata un'idea vincente, e quindi prima di tutto bisogna ringraziare chi l'ha avuta questa idea e che poi nel corso degli anni l'ha portata avanti, l'ha fatta crescere, e oggi Friuli Doc è un evento non solamente di portata regionale ma di portata nazionale e internazionale, e questo significa che ogni anno si arricchisce di un qualcosa di più spettacoli musicali, più stand, più prodotti del nostro territorio, più volontariato partecipe, e i friulani nel mondo, la friulanità che si esprime in tutte le sue varie sfaccettature. Questo è Friuli Doc, per cui noi siamo felici di poter festeggiare questo 30° anniversario, e questo clima bello è proprio perché comunque sentiamo questa manifestazione come l'espressione massima in questo momento della nostra friulanità. Un momento di condivisione e di comunità che è un onore sponsorizzare, ha spiegato il direttore generale di Civibank Luca Cristoforetti, perché Friuli Doc è molto più di una semplice manifestazione, e per citare le parole di Stefania Garlatti Costa, consigliera comunale delegata alle politiche per la lingua friulana, è una manifestazione che vuole parlare e parlerà anche in friulano, grazie a numerosi eventi organizzati dal comune in italiano, friulano e anche in sloveno. Più di una semplice
cerimonia di inaugurazione, quella in programma giovedì 12 settembre alle 17:30 in Piazza Libertà, che sarà un vero e proprio spettacolo. Saliranno sul palco principale della Kermesse insieme alle autorità cittadine e regionali 5 donne che fanno orgogliosa la regione: l'imprenditrice della grappa Gianola Nonino, la neo Miss Mondo Italy, l'udinese Lucrezia Mangilli, le 2 atlete olimpiche Mara Navarria e Giulia Rizzi e la cantante Shari Noioso. 2 mostre di grafica e fotografia che ripercorrono la storia di Friuli Doc accompagneranno i 4 giorni di festa. Il Caffè Contarena, aperto per l'occasione, ospiterà incontri ed eventi importanti, confermato poi l'incontro con le delegazioni delle città gemellate con Udine, e il giorno dell'inaugurazione sarà presente anche una nutrita delegazione del Fogolar Furlan di Perth, città australiana, accompagnata dal presidente dell'ente Friuli nel mondo Franco Jacob. Torna inoltre sabato 14 il premio Eccellenza Friuli Doc. Friuli Doc anche Fogolar Furlan. Il Fogolar Furlan partecipa ovviamente alla manifestazione con la sua presenza direttamente come partner del Comitato Difesa Osterie Friulane in questo circuito che non è solo un circuito del mangiare e del bere, ma che è un immedesimarsi, tuffarsi in quella che è una tradizione della storia, il luogo dell'incontro, il luogo della socialità. Quindi rivivere questo perché significa vivere le radici più profonde dell'essere friulani. Ricordo nelle mie frequentazioni, che ho avuto modo già di fare, il tema dell'osteria, il tema del fogolar, ma il fogolar inteso come il luogo attorno al quale ci si incontra, certo in casa, ma l'abbiamo visto rappresentato in Canada anche come il luogo, ad esempio, nelle vecchie osterie del fogolar con le panche dove la gente si sedeva in giro. Quindi è il luogo del ritrovo. In questo senso quindi abbiamo voluto aderire e partecipare a pieno titolo. Intrattenimento di Friuli Doc a partire da giovedì 12 settembre con una serata dedicata agli anni 80 con il mitico Johnson Righeira, accompagnato dal Sinfonico Honolulu in tournée per celebrare 40 anni di Vamos a la Playa. Venerdì 13 settembre i protagonisti saranno i Finlay con la loro pop punk travolgente. Sabato 14 settembre il palco sarà illuminato dall'ironia tagliente di Valerio Lundini e i Vazzanicchi. La grande chiusura di domenica 15 settembre sarà affidata alla maestria della chitarra e alla voce inconfondibile di Alex Britti. Oltre al palco principale in Piazza Libertà e agli spettacoli sui palchi nel Piazzale del Castello, in Piazza Venerio, in Largo Ospedale Vecchio e in Piazza 20 settembre, si aggiunge anche la Piazzetta Marconi, che sarà animata dall'intrattenimento musicale di Radio Company e Radio Wow. Anche Piazza Duomo e Piazza Garibaldi diventeranno teatro di una serie di spettacoli di musica itinerante, tanti e di sicuro richiamo anche i concerti organizzati nello stand Io sono Friuli Venezia Giulia in Piazza Primo Maggio, che sarà la piazza che ospiterà anche ben 4 campi per lo svolgimento di 5 diverse discipline sportive.